Le nostre azioni non partono mai dal giudizio, ma dall'amore per la nostra terra e dalla rabbia verso un sistema tossico che ci mette le une contro le altre. E chi governa non ci dice la verità, non possiamo agire, non ci lascia agire, non possiamo partecipare alle decisioni che possono effettivamente cambiare il corso del nostro futuro, decisioni a cui dovremmo poter partecipare e che se tardiamo a prenderle cambieranno completamente il nostro pianeta per come lo conosciamo adesso. Quasi tutte queste persone alla fine ci daranno dei pazzi e delle pazze. Ora, il nostro grido di allarme è la nostra danza sulle note di una musica che i governi non vogliono sentire. La facciamo sentire a voi, oggi, qui, a chi si supporta ma non ha ancora trovato il momento per avvicinarsi, a chi non ci capisce, a chi ci odia, a chi ci ama e a chi ha bisogno di noi. Vi condividiamo la nostra musica che ci dà la forza di continuare a ballare su un pianeta che sta morendo. E chiediamo di poter partecipare direttamente alla democrazia per come la conosciamo in Italia. Abbiamo depositato il 6 dicembre alla Camera dei Deputati un disegno di legge per le assemblee dei cittadini e con questo strumento speriamo di essere ascoltati e ascoltate, perché la classe politica ha perso il contatto con le nostre necessità e vogliamo farci sentire anche nei luoghi del potere. Le nostre azioni non partono mai dal giudizio ma dall'amore per la nostra terra e dalla rabbia verso un sistema tossico che ci mette le une contro le altre. E chi governa non ci dice la verità, non possiamo agire, non ci lascia agire, non possiamo partecipare alle decisioni che possono effettivamente cambiare il corso del nostro futuro, decisioni a cui dovremmo poter partecipare e che se tardiamo a prenderle cambieranno completamente il nostro pianeta per come lo conosciamo adesso. Quasi tutte queste persone alla fine ci daranno dei pazzi e delle pazze. Nelle ultime elezioni abbiamo visto come quasi tutti i partiti hanno parlato di crisi climatica, fanno delle dichiarazioni di amore verso la nostra terra ma non le rispettano. E quindi questo amore tossico è un amore che dove dicono che faranno qualcosa, non lo fanno, ci tengono appesi un filo e noi ci ribelliamo contro questa cosa. Il nostro amore per la terra invece è più genuino. Amore e rabbia. Di provare gioia e amore, di non arrenderci perché questa musica è troppo bella per essere zittita. Vogliamo vedervi danzare con noi per chiedere di più a chi ci governa e per chiedere una giustizia climatica che sia anche giustizia sociale, per condividere tutta la nostra rabbia e tutto il nostro amore. Vogliamo vedervi ballare, vogliamo vedervi ribellare. E noi non vogliamo governare, vogliamo che i nostri governanti ci ascoltino e facciano quello che è giusto fare. Come lo conosciamo adesso. Quasi tutte queste persone alla fine ci daranno dei pazzi e delle pazze.